L'innovativo bracciale Trevi SF200 è un bracciale interattivo per il controllo dell'attività sportiva. Rileva, memorizza e mostra i dati della tua attività fisica, dal sonno al movimento, passi, calorie, distanze percorse. Sul display touch puoi visualizzare, grazie alla gestione delle notifiche, chiamate, messaggi e altre info delle principali app, Facebook, Skype, Whatsapp, Twitter. Il bracciale Trevi SF200 è impermeabile ed è dotato di batteria a litio ricaricabile.